Ciao ragazzi, oggi lavoriamo gli addominali con la barra delle trazioni. Abbiamo 4 esercizi che vi dimostrerò con le braccia ben stese e altri 4, quindi diciamo la seconda serie o séance se volete, con le braccia piegate. Salut les gars, on va travailler les abdos aujourd'hui avec notre barre de traction en descente, une fois avec les bras bien en ligne, on va dire. La deuxième séance, ça sera avec les bras bien pliés. On commence déjà au premier esercizio. Cominciamo dal primo esercizio che vado dimostrandovi. Là, reste così. E semplicemente, simplement, portez un genou bien vers l'autre. Ecco, questo era il primo esercizio. Ça, c'est notre premier exercice. On va passer tout de suite au deuxième exercice, toujours avec les bras bien tendus, sempre le braccia stese. Passiamo al secondo esercizio, quindi gambe unite, les jambes bien unies, et on ramène les genoux en haut. Pour les débutants qui vont commencer à essayer à faire les abdos sur la barre de traction, je conseille à faire 3 par série, pas plus, par répétition, pardon. Per i primi debuttanti, diciamo principianti, che iniziano a fare, che vogliono provare a fare gli addominali con la barra delle trazioni, vi consiglio di farne dai 3 ai 4, così via. Passiamo al terzo esercizio delle braccia stese. Donc on est au troisième exercice de nos bras bien allongés. Et là, on va amener nos jambes à la position. E quand je descends, je contrôle la descente. Controllo la discesa quando scendo. Quindi vado su, nel discendere, nello scendere, controllo la mia discesa. Ok? Ecco qua. Questi erano i 3 esercizi con le braccia ben stese. C'était les premiers 3 exercices avec les bras allongés. On va passer maintenant au deuxième partie, séance. Donc, toujours avec mon barre de traction pour les abdos, avec les bras pliés. Donc, secondo round, braccia piegate, sempre con la barra delle trazioni. Si parte quasi la stessa cosa, vedete? Ecco là, solo che salgo su, mi blocco là e sbaglio. E anche questo ne faccio 3 per gamba, quindi 6, e le ripeto per 3 volte. 6, riscendo, in 10 secondi così, ritorno su, 6, riscendo su, e via di seguito. Poi passo al secondo esercizio delle braccia piegate. Donc je suis au deuxième exercice des bras pliés, toujours la même chose. Je me mets là, je monte, et ça sera les genoux ensemble. Ecco qua, idem, prima parte 3 o 4, riscendo, mi riposo 10 secondi, riparto e via di seguito. Même chose, toujours pour le deuxième exercice, je fais mes 3-4, je redescends, 10 secondes, je remonte, et bon. Et là, nous, maintenant on passe au troisième exercice des bras après les bras droits. Passiamo al terzo esercizio, sempre quasi similmente all'ultimo terzo delle braccia stese, ma con le ginocchia che saranno, immaginate bene, un po' più racchiuse. Quindi salgo su, solito e vado. Mi raccomando la discesa, controllo, ecco qua i nostri, se vogliamo dire, 6 esercizi
o 3 esercizi, solo che sono fatti in 2 maniere diverse. Le braccia estese e braccia piegate, addominali. Poi, come regalino, quando diventerete un po' più bravi e soprattutto un po' più forti, non voglio dire come me, donc quand vous allez devenir un peu plus bravo ou un peu plus fort, pas comme moi, je vais dire ça, je blague. Je vous fais un petit cadeau, c'est celle-ci, toujours. Par contre, ça c'est notre niveau, on va passer tout de suite. Il n'y a pas les bras tendus, ou bien il y a aussi les bras tendus, parce que certains ont déjà vu moi faire ça, mi avete già visto farlo, in un certo modo, anche stavo dicendo che non esiste nel braccio estese, ma un po' sì, sarebbe praticamente braccia estese lì, che mi porto su così, e faccio il tergicristalli, come chiamo io, a destra e a sinistra. Solo che lì, chi vuole lo faccia come un'aggiunta in più per le braccia stese, ma faccio vedere la ciliegia sulla torta per chi si sentirà in grado di farlo con le braccia piegate. Questo è ancora un ultimo che non ho fatto ancora per video, quindi passa lì subito in prima visione per voi che provate a farlo. Sono là, salgo, braccia piegate, unisco e di questo qua, lavorando lì i miei addominali obliqui pour travailler mes abdos latérales. Ok? Ne faccio un 3, donc je vais faire 3 à droite, 3 à gauche, je descends, 10 secondes de repos, la deuxième série, deuxième répétition, pardon, je redescends, 10 secondes, troisième répétition. Moi j'ai encore rajouté une petite difficulté toujours pour chi si sent au moyen de le faire, aggiungo ancora una piccola difficoltà in quest'ultimo, sempre per chi si sente di farlo, sempre lì sulla mia sbarra delle trazioni, andrò su, come sapete, quando mi giro, faccio questo. Ecco qua, questo lo chiamo un po' il calcio alla Bruce Lee, come volete. L'ho proprio inventato così, mi è saltato così ultimamente quando lo facevo. Non so com'è, ho fatto un movimento, l'ho visto, mi è piaciuto. Oh, non male, perché no? Quindi lo aggiungo. E non è finito. Perché facendolo così, ho scoperto un altro. En faisant comme ça, comme j'ai fait toujours les exercices, j'avais découvert, comme ça par hasard. Et là, je n'ai rajouté encore une autre, toujours pour qui, ici ça, au degré, au comment on dit, moyen de le faire. Je suis toujours avec mes barres de traction. Donc je monte, j'ai pris mes genoux, je me relève. Moi cette fois, je ne fais pas sortir ça. Moi je vais sortir. Je tourne, je tourne, je tourne. Voilà. J'essaie, ça veut dire, il n'est pas normal, le courage, je sais pas, beaucoup de choses. Mais vraiment, qui sait ça, au moyen de le faire, il commence à faire ça. Et croyez-moi, vous commencerez à voir un petit peu de bons résultats. Vous serez fiers de vous. E peut-être, vous allez me dire merci. Ok ragazzi? Cominciate a fare queste serie di addominali. Lo so che sono di un'altra categoria, come dire, no, parlo degli esercizi, non di me. Non sono come gli addominali abituali che stiamo abituati a fare, ma credetemi, facendoli, i vostri addominali inizieranno a fare del bene. Un giorno magari mi direte grazie e sarete fieri di voi. Finisco qua, vi lascio e vi dico ai prossimi esercizi. Fateli questi. Ciao ragazzi. Salut les gars.